L'orologio The watch Orologio Watch L'orologio The watch La bicicletta Bicicletta Bicycle La bicicletta The bicycle La porta The door Porta Door Il barattolo di vernice The paint can Barattolo di vernice Paint can Il barattolo di vernice The paint can La cornice del ritratto The portrait frame Cornice del ritratto Portrait frame La cornice del ritratto The portrait frame Il cestino Il cestino The trash can Cestino Trash can Il cestino The trash can Il dado Il dado The dice Dado Dice Il dado The dice Il vaso Il vaso The vase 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 Il vaso Il pulsante Il pulsante The button La spazzatura La spazzatura The trash La letter The letter Saucepan La casseruola La casseruola The saucepan L'ago The needle Ago Ago Needle L'ago The needle Il gioco di carte The playing cards The playing cards Il gioco di carte Playing cards Il gioco di carte Il bicchiere The glass Bicchiere Glass Il bicchiere The glass Il sandalo Sandalo Il sandalo La pentola Pentola La pentola La tazza Tazza La tazza La padella Padella La padella Il piatto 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 Grazie a tutti